Io invece so fare questo, talento sprecato numero 66. Sono flessibile in tutto. Una mia amica aveva una teoria, diceva che a un certo punto della tua vita lo trovi l'utilizzo per tutti i talenti sprecati che possiedi, è come unire i puntini. Non sono così ottimista, mi sento come sprofondare in una fogna e che non riesco a uscirne. Lei diceva, quando sei bloccata in una spirale, poi risali in cima e se non c'è niente la suoncina. Comunque tu risali. Sei una ballerina? Lo ero fino a poco tempo fa. Bene, è il momento di tornare a... Oh, ti muove la chioppe! Ho una voglia, basta di divertirmi con te. Musica! Balla, bimba dai, balla! Brava, ecco quello che voglio. Balla, bimba! Non ti fermare! Ho visto un sacco di roba strana in vita mia, ma non avevo mai visto una spogliarellista senza una gamba. Ho visto una spogliarellista senza un seno e ho visto una spogliarellista con 12 dita. E ho visto una spogliarellista senza l'ombra del cervello, ma non avevo mai visto una spogliarellista senza una gamba. E sono stato in Marocco. Balla, puttana! C'è in gamba! Datti da fare! Adesso ho ballato il figlio di puttana! Credi di essere stato spiritoso? Sinceramente? Sì! Tu mi colpisci con un pezzo di legno, ma io ti scopo col mio pezzo di legno! Il gas! Respira il gas! No! Ma fa il culo il gas! Cazzo! Devo solo cercare di fare il freddo! Ma tu me l'hai imparato! Talento sprecato numero 37! Oh, cazzo, no! Mi si è spezzata la gamba! Non fa niente! Ti ho preparato una sorpresa! Io ci credo in te! Ci ho sempre creduto! Io credo che tu possa essere migliore e meriti di meglio! Uno che valga più di me! Ma adesso ho bisogno che tu diventi ciò che sei destinato a essere! Alzati e cammina! Io se fossi in te vi spostreretele! Per favore, piccola, apri quella porta! E poi! Tu è un riscato! E poi ci ho bisogno di tenere e la movimentazione! E poi, ci ho bisogno di tenere! Non c'è una persona! Trovai e tagliata! Qua, piccola, a tecola! Qua, piccola, almeno la scuola! C'è una persona! Qua, piccola, almeno la scuola! Grazie a tutti. Grazie a tutti.